Ciao a tutti, oggi è arrivato questo pacco e vi farò vedere cosa c'è all'interno. Intanto vediamo qua. Che è la giacenza. Allora, si legge già Auto Art. Allora, apriamola. Veramente ben imballata. Ecco qua. Auto Art. Organizzo da R 1.18. Mi è andato pure lo scontrino. Perfetto. Allora. Non si apre. Scatola fantastica, certificato di autenticità, Auto Art, firmato Auto Art. Allora. Istruzioni per il montaggio dei piccoli pezzi, libretto Paganizzo da R. Spiega le varie parti della zonda. Pesa tantissimo già questo, fatta benissimo, mamma che bella. Allora. Muso. Lente di ingrandimento e un pannetto che serve per pulire.
cacciavite con gli specchietti dentro. Fatta davvero bene. Adesso serve un cacciavite per svitare. Ok. Sospensioni perfettamente funzionanti. Ecco qua, perfetta. Allora, è fatta perfettamente, come si può notare.
Allora, le sospensioni funzionano. La fibra di carbonio è fatta benissimo. Anche dentro. Poi vi faccio rivedere il certificato. Auto Art. Poi libretto. E questi sono gli specchietti che andranno montati successivamente con un piccolo cacciavite incluso. Al prossimo video.